I tuoi genitori hanno anche figli normali? No, no, signore! Aspetta, aspetta, ci devo lavorare su un attimo Ricordo il giorno della mia prima comunione, mio padre che indossa un completo ocra Cravatta ocra, camicia ocra, scarpe ocra, pantaloni ocra, giacca ocra Mia madre un completo azzurro, vestito azzurro, scarpe azzurre, calze a rete a maglia larga azzurre I miei genitori piangono perché è il giorno della mia prima comunione Io piango, poi come sono vestiti i miei genitori No, aspetta Come ti pide? Vai a diritto, tranquillo Sì, no, dai, poti fare sei ore di girato senza I tuoi genitori hanno anche figli normali? Signor, sì, signore! Si saranno pentiti di averti fatto Tu sei talmente brutto che sei un capolavoro d'arte moderna Come chiami soldato? Signore, soldato Leonard Lawrence, signore! Lawrence come d'Arabia? Signor, no, signore! Il tuo è un nome da nobili? Tu sei di sangue reale? Signor, no, signore! E tu li succhi, cari... Signore, signore, balle! Tu hai l'aria di essere uno di quelli che succhiano una pallina da un capo all'alto del tubo per innaffiare La gallina non è un animale intelligente I tuoi genitori hanno anche figli normali? Signor, sì, signore! Si saranno pentiti di averti fatto Tu sei talmente brutto che sei un capolavoro d'arte moderna Come cazzo ti chiami soldato? Signore, soldato Leonard Lawrence, signore! Lawrence come? D'Arabia? Signor, no, signore! Il tuo è un nome da nobili? Tu sei di sangue reale? Signore, signor, no, signore! E tu li succhi, cari... Signor, no, signore! Balle, tu ti succhi una pallina da un capo all'alto del tubo per innaffiare Non mi piace il nome Lawrence Solo finocchi e marinai si chiamano Lawrence D'ora in avanti tu sarai il soldato palla di lardo Ti piace il tuo nuovo soprannome, soldato palla di lardo? Signor, sì, signore! Mi trovi carino, soldato palla di lardo? Ti sembro buffo? Signor, no, signore! E allora strappati dal grugno a quel sorriso da stronzo! Beh, prenditela pure comoda, tesoro! Signore, non ci riesco, signore! Balle! Stammi a sentire, soldato palla di lardo Ho deciso di darti tre secondi Esattamente tre fottuti secondi Per toglierti dalla faccia quel sorriso da stronzo Dopodiché ti strappo le palle dagli occhi e ti fotta il cervello! Uno, due, tre! Non ci riesco, signore! Balle! Mettiti in ginocchio, sacco di m***a! Strangolati dal solo! Con la mia mano! Non mi tirare la mano! T'ho detto di strangolarti da solo! Chi la tira avanti e fatti strangolare! Hai finito di sorridere? Hai finito di sorridere! Sì, signore! Sì, signore! Balle! Non ti sento! Sì, signore! Signore! Balle! Non ti sento ancora! Urla come se gli avessi davvero! Sì, signore! Sì, signore! Alzati in piedi! Stammi a sentire, soldato palla di lardo! Sarà meglio che commetti il culo e carreggiata e cominci a cacarmi anelli con brillanti su un piatto d'argento! Altrimenti sarò costretto a fotterti di brutto! È chiaro! Sì, signore! È un provino andato male! Fammelo rivedere! Che palle! Ha tutto forte! Sfogati! Sembrava quasi vero da soltanto! Non ho fatto! Capito? Quasi però! Se puoi rimanere uno, non ho capito! Il pezzetto è verso la fine, dove prima che lo faccio metto in ginocchio! Mi trovi carino, soldato palla di lardo ti sembro? Signor, no, signore! E allora strappati dalla faccia quel sorriso da stronzo! Beh, prenditela pure comoda, tesoro! Non ci riesco, signore! Bolle! Stammi a sentire, soldato palla di lardo! S'è deciso di darti tre secondi! Esattamente tre fottuti secondi! Per toglierti dalla faccia quel sorriso da stronzo! Dopodiché ti cavo! Altrimenti ti strappo le palle dagli occhi e ti fotto il cervello! Signor, sì, signore! Uno! Due! Tre! Signore, non ci riesco, signore! Bolle! Mettiti in ginocchio! Sì! Co di merda! Strangolati da solo! Con la mia mano! Non mi tirare la mano! Strangolati da solo! Con la mia mano! Hai finito di sorridere! Signor, sì, signore! Bolle! Non ti sento! Signor, sì, signore! Bolle! Non ti sento ancora! Urla come se ne avessi davvero! Signor, sì, signore! Alzati i piedi! Tirati su! Stammi a sentire, soldato palla di lardo! Sarà meglio che rimetti il culo in carreggiata e cominci a cacarmi anelli con brillanti su un piatto d'argento! Altrimenti sarò costretto a foterti di brutto! È chiaro? Sì, signore! Grande! Vai! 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 Ule! la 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 è come se sono 2 3 ma le metti in giocchio sacco di merda con la mia mano non ai finito di sorridere ma si non Grazie a tutti!